And the Lord wants us to put our thoughts on things above. Il Signore vuole che noi mettiamo i nostri pensieri sulle cose che stanno in cielo. He wants us to look heavenward. E vuole che noi guardiamo verso l'alto. It says in Colossians 3:2 In Colossesi 3:2 ci dice to set our minds on things above. di mettere le nostre menti, di concentrarsi sulle cose che stanno sopra, in alto. It also says to set our hearts on things above. E poi ci dice anche di mettere i nostri cuori sulle cose che sono in alto. Not on earthly things, it says. Non sulle cose terrene, ci dice. Set our hearts on things above where Christ is seated at the right hand of the Father. Che dobbiamo mettere la nostra mente sulle cose in alto dove Cristo è seduto sul suo trono. You know, in this world, In questo mondo it's so easy for us è così facile per noi to focus on the things of this world. pensare solo alle cose di questo mondo. God is saying, don't focus on these things. E Dio sta dicendo: non vi concentrate su queste cose, Focus on heaven. concentratevi sul paradiso. That's why we don't watch television Questo è il motivo per il quale noi non guardiamo la televisione and we don't watch the news. e non guardiamo il telegiornale. We know what's going on in the world, Naturalmente siamo aggiornati di quello che sta succedendo nel mondo, but we don't want to fill our minds with all of the fear. ma noi non vogliamo riempire la nostra mente piena di paura. The news is full of fear. E le notizie sono piene di paura. The news lives on fear. Le notizie vivono purtroppo sulla paura degli altri. It's a way to get people to watch. È un modo per far sì che le persone guardano. The Lord wants us to watch above, Il Signore vuole che noi guardiamo in alto, not below. non giù. He wants us to give all of our attention to heaven. Lui vuole che noi diamo a Lui tutta l'attenzione. You know, when Jesus healed the sick, Quando Gesù guariva i malati, it says he looked up to heaven. Lui guardava verso il cielo. It says when Jesus fed the 5,000, Quando Gesù ha dato da mangiare ai 5.000 he persone, looked up to heaven. Lui guardò in alto. When Jesus was about to go to the cross, Quando Gesù stava per andare alla croce, it says he looked up to heaven. Lui guardò in alto. Friends, Jesus wasn't just looking up at the sky. Amici, Gesù non stava guardando solo il cielo. He was looking beyond the sky. Lui stava guardando oltre il He cielo. was looking beyond the sky and into the secret place Lui stava guardando oltre il cielo, nel luogo segreto, where the Father dwells. dove abita, dimora il Padre. You know, Jesus said he only did what he saw the Father doing. Gesù ha detto che lui faceva solo quello che vedeva il Padre che faceva. How did Jesus know what the Father was doing? Come sapeva Gesù cosa stava facendo il Padre? He was looking heavenward. Lui stava guardando verso l'alto. He was looking into heaven. Lui guardava verso il paradiso. He could see that the Father was about to heal that child. Lui vedeva che il Padre stava per guarire quel bambino. He could see that the 5,000 were about to be fed. Lui poteva vedere che le 5.000 persone stavano per essere sfamate. Jesus says, follow me. Gesù ha detto: seguitemi, Follow me in all of my ways. seguitemi in tutte le mie vie. He wants us to look up to heaven. Lui vuole che noi guardiamo verso l'alto. That's why it says in Colossians 3 Perciò ci dice in Colossesi 3 to set our minds on things above, di mettere la nostra mente sulle cose che sono in alto to set our hearts, it says. e di mettere il nostro cuore. It says to actually strive for this. Infatti ci dice di sforzarci per questo, It says where Christ is seated at the right hand of the Father. dove Cristo è seduto alla destra del Padre. We must know Christ for ourselves. Noi dobbiamo conoscere Gesù
personalmente. Otherwise, we can't look into the secret place. Altrimenti non possiamo vedere nel luogo segreto. We can't dwell in that place. Non possiamo dimorare in quel luogo. Oh, friends, the Lord wants to give us a new life Amici, il Signore vuole dare a noi una nuova vita, where we're living in the kingdom. dove viviamo nel regno di Dio. That's why Jesus said, "My kingdom come, my will be done." Perciò Gesù ha detto: venga il tuo regno, Hallelujah. sia fatta la tua volontà. It's amazing. È una cosa stupenda, It's absolutely amazing. una cosa stupenda. It says in Romans 12:2, In Romani 12:2 ci dice: "Do not conform to the pattern of this world, non conformatevi al disegno di questo mondo, but be transformed ma siate trasformati by the renewing of your mind." tramite il rinnovamento della vostra mente. You see, we can't just have positive thoughts. Noi non possiamo così avere pensieri positivi. Yeah, it's good to be naturally positive. Sì, è bello essere positivi in modo naturale, But the Lord wants to give us supernatural positive ma mind. il Signore vuole dare a noi delle menti positive soprannaturali, And that in can un only- modo soprannaturale. And that can only take place as our minds are renewed by the Lord. E questo può solo avere luogo quando le nostre menti sono rinnovate dal Signore. You see, we have old ways of thinking, Noi abbiamo modi vecchi di pensare, negative mindsets. modi di pensare negativi. The Lord wants us to adopt a new way. Il Signore vuole che noi adottiamo un nuovo modo, But we can't do it without Him. ma noi non lo possiamo fare senza di Lui. There are so many books out there about positive thinking. Ci sono così tanti libri nel mondo di pensare in modo positivo, Friends, this is the true book. ma questo è il vero libro. The book of positive thinking. Questo è il libro del pensare in modo positivo. It talks about the heroes of faith in Hebrews 11. Nella lettera di Ebrei 11 ci parla degli eroi della fede. They believed for things that they could not see. Loro hanno creduto alle cose che non potevano vedere. Hallelujah. Alleluia. It says that Noah, he built an ark, even though there was no water. Noè, lui costruì un'arca anche se non c'era acqua, non c'era mare e non aveva piovuto, Because he believed God. perché lui aveva creduto a Dio. It's amazing, friends. È una cosa stupenda. You know, Moses, he went to the water's edge. He went to the water's edge when the Pharaoh and his men were coming after him. Mosè, lui andò alla riva del mare quando gli egiziani, il faraone e i suoi egiziani lo inseguivano. And the people even said, "Have you brought us here to drown?" E infatti tutto il popolo israelita ha detto: ma ci hai portato qui per annegare. This was a time for Moses to either think negatively or positively. Questo era un momento per Mosè di pensare o in un modo positivo o negativo. If he had believed the people, Se lui avesse creduto alle persone, al popolo, a supernatural miracle would not have taken place. un miracolo soprannaturale non fosse accaduto. God said, "Raise up your staff over the waters." Dio disse a Mosè: alza il tuo bastone sulle acque. I could imagine many of the people thought the guy's gone crazy. Forse posso immaginare che forse molti di loro avranno pensato: ma lui è pazzo. The Egyptians are racing towards us. Gli egiziani stanno per arrivare They're going to slaughter us. e verranno ad ucciderci. We've got nowhere to escape. Non abbiamo scampo qui. But Moses believed in God. Ma Mosè, lui ha creduto in Dio He looked up. e lui guardò in alto. He didn't look down. Lui non guardò giù. He didn't look at the earthly situation. Lui non guardò alla situazione terrena. He didn't look behind him Lui non guardò indietro and see the Egyptians coming towards him. e vedere che gli egiziani stavano avanzando verso di No, loro. he looked ahead. No, lui guardò He avanti. looked upright.
Lui guardò davanti a and then lui he saw an incredible miracle. e vide un miracolo As the incredibile, waters parted che le acque del Mar Rosso si sono aperte and the Israelites passed through on dry land. e gli israeliti camminarono come su suolo asciutto. But the miracle didn't end there. Ma il miracolo non finì lì. The enemies of God I nemici di Dio, went through the water. anche loro hanno cominciato a attraversare And- il Mar Rosso God closed the water. e Dio chiuse le acque. And on that day there was a great victory. E quel giorno ci fu una grande vittoria. Friends, whatever you're going through, Amici, qualsiasi cosa che sta succedendo nella vostra vita, God wants to take you through to the other side. il Signore ti vuole portare dall'altro lato. He wants to show you his miracles, Lui vuole mostrarti i suoi miracoli and he wants you to see your enemies defeated. e Lui vuole che tu vedi i tuoi nemici che sono sconfitti. And I'm not talking about people here. Noi stiamo parlando di persone. I'm talking about things in our lives. Sto parlando di cose che ci sono nella nostra vita. I'm talking about sickness. Sto parlando di malattie. It looks like something evil chasing us. Sembra che è come qualcosa malvagia che ci insegue. I'm talking about past emotions. Sto parlando di emozioni del passato. All kinds of things that can be coming against us in this world. Tante cose che possono venirci contro in questo mondo. Fear. Paura. There's a lot of fear today. C'è tanta paura oggigiorno. So many people are afraid. Tante persone hanno paura. People don't want to get close to each other. Le persone non vogliono avvicinarsi l'un l'altro. People don't want to touch each other. Non vogliono toccare l'un There's l'altro. so much fear. C'è così tanta paura. But God wants to deliver us from this. Ma il Signore ci vuole liberare da The questo. Bible says he hasn't given us a spirit of fear, La Bibbia ci dice che Lui non ci ha dato uno spirito di paura, but he's actually given us a sound mind. ma Lui ci ha dato una mente sana. We don't have to be afraid Noi non dobbiamo aver paura, because the Lord is with us. perché il Signore è con noi. He will deliver us. Lui ci libererà. He wants us to look upward, Lui vuole che noi guardiamo verso l'alto, heavenward, just like Jesus did. proprio come Gesù guardava verso l'alto. It's not a religious act. Non è un atto religioso questo. No, this comes from actual relationship with Jesus. Questo viene tramite la relazione personale con Gesù.